Tutti vogliono comandare Diciamolo alla telecamera Cessere dove vai? Tutti vogliono comandare Tutto Tutti Ma lo so Vedi hanno commentato Tutti vogliono commentare Tutti vogliono comandare ma nessuno si vuole impegnare Diciamolo Diciamolo Niente Basta Basta votare Lei andrà a votare Non vogliamo sapere chi vota Però è una scelta giusta Scegliere chi votare Certo Lasciamo votare Lasciamo votare Non vuol dire che votiamo Sta piovendo Non sta piovendo Sono visto l'ombrello Va bene Arrivederci Noi siamo di noi cattolo Bellissimo paese Abbiamo una sagra fantastica sulle pettole Dell'uva Dell'uva delle pettole Prodotti tipici E dei marmi Li mettiamo tutti qui Noi la ringraziamo Li facciamo auguri di buona Pasqua Arrivederci Un bravo per l'altra vengare Mannaggia Un bravo per l'altra vengare